E suo fratello quanti anni aveva? Mio fratello aveva 90 anni. Ma quindi è stato male dopo che è stato spinto dai ladri? Certo, la spinta che ha dato a me, sono caduta addosso a mio fratello e l'indomani l'ho ricoverato. La signora Evelina, 80 anni, non apre più la porta di casa a nessuno che non conosca. Ciò che è accaduto 8 mesi fa le ha cambiato la vita e purtroppo è costato la vita a suo fratello. Che i responsabili di tutto questo siano finiti in prigione non la scompone, perché nessuno le ridarà il suo amato Duilio. Il 18 luglio scorso un rapinatore con il complice che attendeva all'esterno, approfittando di quella porta lasciata aperta, si era intrufolato nella casa dei due fratelli a Zugliano. Sentiti alcuni rumori provenire da una stanza, Evelina e Duilio avevano sorpreso il malvivente e si erano messi a urlare per costringerlo alla fuga. Mentre fuggiva, l'intruso aveva spintonato i due in malo modo, facendoli rovinare a terra. Da lì il ricovero dell'uomo, che purtroppo non è più uscito dall'ospedale. I due rapinatori sono stati arrestati, uno già lo scorso agosto, l'altro negli ultimi giorni a Fiumicino, dopo essere stato individuato in Romania. Sì, abbiamo una grossa soddisfazione anche noi che le forze dell'ordine sono riuscite a intervenire e a scoprire i colpevoli. E questo è accaduto anche grazie soprattutto grazie alle telecamere che abbiamo in Piazza degli Alpini, lì a Zugliano, che hanno dato delle immagini utili ai carabinieri per risalire e scoprire i due malviventi. La videosorveglianza e le indagini dei carabinieri di Mortegliano, coordinate dalla procura di Udine, hanno portato Evelina ad avere giustizia, portandole magari anche un po' di sollievo dietro a quella porta. Adesso Evelina è sola, mi dispiace molto di questo, insomma.